grosse difficoltà. Ben ritrovate, ben ritrovati, siamo in onda anche questa mattina, come tutte le mattine, a parte la domenica, con 7 in punto. Questa mattina parliamo di un progetto molto interessante che si chiama Cucina alla Crisi, nel quale hanno un ruolo importantissimo le Proloco. E proprio per parlarci di Proloco interviene questa mattina ed è il nostro gradito ospite Rino Furlan dell'Umpli Veneto. Buona mattina a lei, grazie di essere con noi. Buongiorno ai telespettatori, io rappresento Umpli Veneto, rappresento le Proloco del Veneto. Questo progetto di Cucina alla Crisi è un progetto realizzato da Umpli Veneto, che sono le Proloco del Veneto, con il contributo della Regione, l'assessorato allo sviluppo economico ed energia, con il patrocinio delle associazioni di categoria Adiconsum Veneto, Unione Nazionale Consumatori, Federconsumatori Veneto e ADOC. Noi lavoriamo spesso e sovente su progetti in collaborazione con la Regione. Questo è un progetto che ha voluto riconoscere e recuperare quelle che erano le ricette di una volta, quelle ricette che oggi diventa sempre più difficile assaporare. Perché? Perché non ci sono più i tempi, oggi esistono i fornetti a microonde, esistono alcune tipologie di accessori da cucina che rendono rapido, anche perché poi effettivamente i tempi si sono ristretti. È vero che oggi per mangiare una ricetta tipica, un piatto tipico di una volta, bisognerebbe che lo si cucinasse oggi e lo si mangiasse domani perché i componenti devono assorbire effettivamente quelli che sono i sapori che vengono immessi nella ricetta stessa. Parliamo di Cucina alla Crisi, dove in pratica noi abbiamo coinvolto in Veneto 55 associazioni, quindi 55 Proloco, che nelle sagre fanno dimostrazione di piatti tipici. In pratica sono, come dicevo prima, ricette che sono state recuperate da informazioni date dai nonni, dai genitori che le hanno trasmesse a noi e che logicamente adesso noi presentiamo appunto durante le manifestazioni. Siamo partiti l'anno scorso a settembre e arriveremo a giugno. Perché? Perché logicamente ci sono ricette che si sposano con l'autunno, ricette che si sposano stagionali, che si sposano con il periodo invernale e con il periodo primaverile. Sono 55, dicevo prima, 55 ricette che vengono presentate durante le sagre, durante le manifestazioni. Sono quelle ricette che sono fatte di prodotti poveri, per cui anche poco costosi, che comunque poi deliziano il palato di chi li viene a assaporare. Diciamo che posso fare un piccolo excursus senza entrare in merito a tutte le ricette, ma non so, c'è la bondola tonno insaccato vicentino da accompagnare con i crauti, o gli gnocchi di Fioretta, una ricotta liquida di Recoaro, che poi questa è stata riscoperta anche da uno chef stellato come Lorenzo Cogo. Ci sono i roffioli, un dolce gnocco fritta del Veronese, i mondoi, i mamai, specialità di cui persino i nomi sono a rischio di estinzione, perché effettivamente facciamo fatica a capire e anche a decifrarli per spiegare cosa sono e cosa vuol dire. Accanto si inseriscono anche i noti piatti della tradizione veneta, il poastro in teccia, il cotechin e fasoi, il pearà, le verze sofegae, pointa e bacà, sono quelli più conosciuti, ma poi andiamo logicamente, e non sto ad elencarli tutti perché invito tutti i telespettatori ad entrare nel sito www.cucinalacrisi.it, perché là troveranno tutto e tutte le ricette. C'è da parte della Regione la volontà di fare un ricettario, di metterlo a disposizione, come farà l'Umpli Veneto, quindi le Proloco del Veneto, saranno a disposizione nei siti per chi vuole poi logicamente conoscere tutte le tipologie delle ricette. Senta, a proposito, scusi, di questi piatti, abbiamo visto che nel sito proprio ci sono annunciati degli appuntamenti dedicati ad ogni specifica ricetta. Sì, no? Noi abbiamo fatto, come le altre rassegne che portiamo avanti come Umpli Veneto nelle varie province, abbiamo fatto proprio una rassegna dove in pratica con la pubblicizzazione che abbiamo fatto di questi piatti legati alle manifestazioni, tutte queste manifestazioni che si svolgono nel Veneto, che dicevo prima del periodo che va da settembre a giugno, noi le presentiamo, facciamo anche
per ogni tipologia di ricetta una presentazione, quindi ci sono le autorità, viene preparato il piatto, viene fatta una degustazione, quindi degustazioni che vengono fatte da parte delle Proloco a titolo gratuito, quindi viene coinvolto il pubblico, gli viene fatta fare la degustazione proprio per fargli capire il sapore che queste ricette si portano dietro, che sono, secondo il nostro punto di vista, ma anche della Regione che ha creduto in questo progetto, sono sicuramente ricette importanti che catturano anche poi l'interesse del pubblico. Quindi noi arriviamo a fare questa presentazione del piatto e della ricetta. Ne abbiamo approfittato e ringrazio la redazione perché logicamente ci ha dato la possibilità di presentare proprio in questa occasione un piatto, una ricetta che è la ricetta di una zuppa di cereali, dopo dove vedremo come si fa, che dimostra proprio la semplicità dei prodotti, diciamo delle verdure che vengono utilizzate, che però poi danno un piatto che è sicuramente gustoso e importante. E la zuppa di cereali sarà protagonista sabato sera, no? Alle 21. Sì, è in un appuntamento appunto di una Proloco, che è la Proloco di Resana, vicino a Castelfranco Veneto, in una manifestazione che si chiama Festa delle Fate, e questa Festa delle Fate viene svolta in un parco a Verde, dove molto bello, coreografico, e dove logicamente si sposa benissimo, perché essendo un qualcosa di povero come ricetta, in questo ambiente che è un ambiente verde, è un ambiente diciamo calato in una realtà di prato e diciamo bosco, è una cosa meravigliosa, proprio stupenda da visitare, ma non solo su questa, ma su tante altre manifestazioni. Ne cito un paio, una dove sono rimasto diciamo allibito, perché sono stato ad esempio a Donada, a Portoviro, che è nella provincia di Rovigo, dove hanno fatto, non riuscivo a capire perché ricucinavano il riso. Hanno fatto riso e fasioi duri, che lo chiamano riso alla Canarola, che lo davano poi come alimento per chi andava a fare nei cannetti a fare canna per poi fare le coperture delle case. E quindi avevano prima cotto il riso, una volta cotto il riso, questo riso lo hanno scomposto, lo fanno saltare nel tegame finché salta, proprio lo senti sul tegame, sfrigola, e diventa duro in pratica, per cui non c'è il problema di decomposizione, e se lo portavano nelle saccocce e lo mangiavano durante la lavorazione. Per non parlare, non so, della suppa poareta, che è un altro piatto povero di una volta, proprio del dopoguerra, dove c'era pochissimo, e con un po' di acqua, con dell'olio, con della cipolla, con del sedano, si faceva insaporire quest'acqua, dopodiché c'era il pane raffermo, perché una volta il pane si conservava dentro alle madie, si faceva nelle famiglie, quando chi riusciva a farlo, perché originariamente si mangiava la polenta, ma comunque chi aveva la fortuna di avere il pane lo custodiva nelle madie. Il pane però diventava duro, e quindi questo pane raffermo veniva spezzettato in un piatto, veniva versato questo brodo sopra il piatto, e nel brodo ci avevano messo delle uova che erano state calate, quindi l'albume si era disciolto nel brodo, quindi mettevano il brodo e l'uovo sopra questo pane raffermo, il pepe, il sale, quello che serviva. Io l'ho assaggiato e dico che è buono, nonostante sia un piatto povero. Vedete, come lei ci sta dimostrando, ogni piatto poi ha una sua storia, legata alla tradizione, legata alle necessità, ed è meraviglioso. Sono piatti che, secondo il mio punto di vista, dovrebbero ritornare in auge, i giovani dovrebbero avvicinarsi a questi tipi di pietanze, che sono molto più diciamo buone rispetto a certe pietanze che oggi ci vengono proposte anche a livello internazionale, dove dentro c'è di tutto e di più, non sappiamo che cosa mangiamo. Poi il problema dell'obesità, vabbè, non voglio entrare in merito, lo vediamo, perché logicamente per un'alimentazione sbagliata, perché le alimentazioni, forse se tornassimo appunto su piatti di questo progetto di Cucina alla Crisi, forse ci sarebbero meno di questi problemi. Volevo dire... Scusi, la zuppa di cereali, ci viene in mente che è un piatto che, come dire, appartiene alla tradizione, ma è clamorosamente tornato di moda, perché i cereali sono indicati in molte diete, per cui diventa di un'attualità incredibile. Erano quelle, diciamo,
quelle verdure, quei legumi che venivano raccolti una volta in modo semplice e che logicamente davano lo stesso il sostentamento per poter lavorare, perché si lavorava nei campi e non è che il lavoro fosse meno pressante, adesso c'è un lavoro che fosse psicologicamente stressa, però una volta c'era un lavoro manuale, un lavoro fisico che aveva bisogno di sostegno, però la gente era molto più in linea rispetto ad adesso e logicamente riusciva ad affrontare il lavoro lo stesso. Entro in merito, dopo lo spiegherà magari il cuoco, la zuppa ai cereali viene servita in una pagnotta di pane dove viene tagliata, viene aperta e dentro ci si mette la zuppa. Io ho avuto modo di assaggiarla, dopo mezz'ora la zuppa all'interno di questa pagnotta era ancora bollente, perché la pagnotta la pagnotta fa da contenitore termico. Ecco, cioè, si immagini che accorgimenti anche molto intelligenti che riuscivano ad avere una volta senza tutte le risorse della tecnologia. Sì, no? adesso il cuoco per servirti un piatto che rimanga caldo deve mettere il piatto in forno, scaldare il piatto, poi servirti, non so, il pasticcio, perché il pasticcio rimanga caldo, altrimenti quando si arriva a finire l'ultima parte del pasticcio è già fredda. Sì, è già fredda, mamma mia. Beh, insomma, è molto interessante perché è un percorso che voi proponete, no? Nella tradizione. Sì. Poi ricordiamo anche il 13 di maggio, adesso le chiediamo una curiosità, gnocchi di pane e radicele. Ecco, qua in pratica i gnocchi vengono fatti, come dicevo prima, recuperando il pane raffermo e logicamente le radicelle sono quel radicchio selvatico che viene colto nei campi, che secondo il mio punto di vista è buonissimo, è amarotico, però è buonissimo e viene servito insieme ai gnocchi e alle radicelle. Sono stato ad Asolo, ad esempio, lo dico perché l'ho vissuta questa realtà di presentazione di questo piatto, vellutata di ortiche. Cioè uno pensa all'ortica come una erbaccia, un'erba che punge, effettivamente punge se non la si sa cogliere, però poi a livello di piatto presentato è un qualcosa di favoloso. In effetti gli asolani l'abbiamo presentato al pubblico ed era logicamente poi in degustazione, gli asolani sono rimasti scettici per un po', poi un tegame grandissimo che avevano preparato è andato a ruba nell'arco di brevissimo tempo. Non è rimasto più niente. Effettivamente era un piatto delizioso, un piatto che si chiamava vellutata, ma veramente era un'ortica che con la cottura, col sistema che avevano utilizzato, era diventato veramente allettante. No, stiamo vedendo appunto sempre dal programma che trovate nel sito cucinalacrisi.it. C'è proprio un percorso anche geografico importante perché abbiamo cominciato da Resana, poi siamo passati a Melle con le radicele, il 13 di maggio alle 20 e alle 19:30 del 19 maggio ci sarà la pasta all'aglio orsino a Grancona in provincia di Vicenza. Anche qua sono quelle verdure che sono specifiche del territorio perché, non voglio entrare in merito, ma noi che abbiamo fatto dei cartelli, non so, ad esempio con il tipo di radicchio, dove lo stiamo espandendo in tutto il Veneto, noi abbiamo il radicchio precoce, il radicchio tardivo, abbiamo il radicchio di Chioggia, il radicchio di Verona, cioè ci sono tutta una serie di verdure che sono proprie del territorio e che logicamente devono essere recuperate, devono essere riproposte perché effettivamente portano in tavola dei sapori che abbiamo perso e che rischiamo di perdere. Senta, anche il titolo di questo progetto è molto stimolante perché il fatto che si denomini Cucina alla crisi, cioè dà un'idea proprio dei tempi che stiamo vivendo, ma anche di come la tradizione, insomma il mantenimento anche di quella che è la forza di un popolo, di una regione, di un territorio, insomma, sia importante anche per far sentire le radici, perché tante volte al giorno d'oggi, tanto più in un'epoca storica come quella che stiamo vivendo, quante persone ormai sono senza radici? Questo è un modo per riscoprirle. Ma sì, effettivamente bisognerebbe che ci fosse un po' da parte di tutti l'impegno di non lasciarsi prendere dei media, perché alle volte si vendono le cose solo per immagine, poi non si sa che cosa si è andati a mangiare. Invece bisognerebbe riuscire a ritornare a riscoprire proprio perché lei ha citato Cucina alla crisi, perché siamo in un momento di difficoltà economica, ma
più che altro io lo vedo per recuperare quelli che sono i prodotti della terra. Spesso e sovente che vado ad inaugurare manifestazioni in giro per il territorio del Veneto, mi spingo a dire agli amministratori: cerchiamo di fare cultura di quello che è il prodotto e il territorio. Se 30 anni fa l'agricoltura era andata a spasso perché ci volevano cancellare completamente tutto, probabilmente i media sbagliando, perché adesso forse con un po' di intelligenza stiamo recuperando quelle che sono le realtà. Fortunatamente. Sì, fortunatamente stiamo recuperando quelle realtà di prodotti che ci sono invidiati. Perché io che ho girato un po' l'Europa mi sono reso conto che si mangia bene magari in Germania un certo tipo di alimento, si mangia bene in Francia, si mangia bene in Belgio, però in Italia si mangia tutto. Cioè c'è una alimentazione che è completa, che va dalla primizia fino al prodotto completamente finito. E poi non è per spezzare una lancia, diciamo, in casa nostra, ma la cucina veneta offre una varietà, cioè si parte dagli antipasti e si arriva ai dessert. C'è di tutto e di più, basta saperlo cogliere. Siamo anche fortunati perché ci troviamo nella pianura padana, ci troviamo a ridosso delle Alpi, abbiamo terreni fertili che ci permettono le coltivazioni, perché se andiamo dalla Pedemontana, dove abbiamo un terreno che è abbastanza, diciamo, solidificato, andiamo a finire nei terreni che sono balneari, vicino alle balneazioni, che sono terreni sabbiosi, e quindi si sposano bene queste tipologie di prodotti che ci sono del territorio e dei terreni. E poi non abbiamo citato la possibilità anche di abbinare i vari tipi di vino a queste pietanze, che lì c'è l'imbarazzo della scelta. Diciamo che noi siamo fortunatissimi sotto questo punto di vista qua, perché abbiamo buonissimi vini, perché abbiamo, partendo dalle Alpi e scendendo verso la pianura e verso il mare, abbiamo delle tipologie di vini con anche altre gradazioni che sono sposabili benissimo con tutte le pietanze che noi andiamo a preparare. Dicevo prima, nelle altre nazioni si mangia bene una cosa, non si mangia bene quell'altra, in Italia si mangia bene tutto. Effettivamente abbiamo un'alimentazione che è veramente invidiabile da parte di tutti gli altri paesi. Difatti chi viene qua, il turista che viene qua, è catturato da questo. È colpito parecchio. È catturato. Diciamo che trova qualcosa che non si trova in nessun'altra parte del mondo. No, è vero. Noi approfittiamo della presenza di Rino Furlan, che rappresenta l'Umpli, non solo per parlare di Cucina alla Crisi, ma anche, ci permettiamo di presentarvi il nuovo sito dell'Umpli del Veneto, che tra l'altro è freschissimo di realizzazione. Ve lo mostriamo subito, è un sito appunto fresco di creazione, e dove lei ha curato queste pagine importantissime che si riferiscono in particolare ai vari progetti che avete. Sì, diciamo che nel sito noi che teniamo aggiornato, e l'abbiamo aggiornato anche come home page, come prima pagina, proprio per renderlo immediato, all'interno noi abbiamo tutto quello che fanno le nostre 533 Pro Loco del Veneto, i consorzi, perché siamo raggruppati in consorzi, e facciamo riferimento poi ai comitati, che sono i 7 comitati delle 7 province, i comitati provinciali, e come Umpli Veneto in pratica con questo sito intendiamo, oltre che pubblicizzare tutto quello che facciamo, quindi i progetti con le province non ci sono più, ma resta ancora il collegamento diciamo un po' meno politico, più tecnico con le province, con la regione, dove in pratica insieme alla regione stiamo costruendo e stiamo seguendo progetti, anche se posso dire gratuitamente in questo caso, perché la regione non trasferisce più niente a nessuno. Purtroppo probabilmente anche la regione di riflesso non riceve niente dallo Stato, e quindi è un cane che si morde la coda. Dispiace per questo, perché noi a livello di Umpli Veneto, e quindi le Pro Loco del Veneto, lavoriamo gratuitamente. E io devo ringraziare tutto il mondo del volontariato, delle Pro Loco, ma non solo quello delle Pro Loco, di tutte le associazioni che lavorano. Parlo del Veneto perché io sono veneto, ma comunque poi le Pro Loco ci sono in tutta Italia, però dico, voglio ringraziare il mondo del volontariato, perché i volontari lavorano gratuitamente,
mettendo a disposizione del proprio tempo che potrebbero dedicare a se stessi e alla famiglia, quindi li ringrazio per questo, perché ci permettono, senza costare niente, ci permettono di fare manifestazioni importanti. Dicevo prima che quando vado ad inaugurazioni e mi trovo con la parte politica, quindi con gli amministratori locali, dico sempre: cerchiamo di fare squadra, cercate di fare squadra, perché solo questo ci permette di andare avanti, solo questo ci permette di costruire grandi cose, perché se l'amministrazione si mette contro l'associazionismo e l'associazionismo si mette contro la parte politica, l'amministratore non si va da nessuna parte. No. Oggi c'è bisogno di lavorare assieme, di fare squadra, di portare a casa dei risultati importanti. La Regione ci crede. La Regione ci crede, perché altrimenti non ci avrebbe, a prescindere da non darci contributi perché non ne hanno, però ci crede e quindi usa anche Umpli Veneto per la promozione di progetti. Noi veniamo fuori dal progetto che riguarda i boschi, abbiamo fatto boschi di Natale, abbiamo fatto il dialetto veneto, sì. Stiamo seguendo insieme alla Regione quei progetti che servono a far conoscere il Veneto, a farlo esplodere. Lei prima citava il vino. Noi non siamo in grado, vabbè, ma non lo posso dire io perché non sono un viticoltore, non sono un produttore di vino, ma non siamo in grado di seguire le commesse che ci sono, sì, infatti. Perché stiamo diventando talmente importanti. Per questo dicevo prima che il prodotto e il territorio stanno avendo una valenza importante, sì, per noi del Veneto. Sì. E poi crediamo, lo diciamo a lei che viene dalla provincia di Treviso, il vino veneto non è, con tutto il rispetto, solo Prosecco, cioè Prosecco rappresenta questo fenomeno straordinario. No, prima io non mi sono soffermato solo a noi del Veneto, ma citavo prima dalle Alpi per arrivare al mare. Noi abbiamo una serie di prodotti vitivinicoli che provengono dal vitivinicolo, che sono prodotti importanti, che sono di vini importanti, che possono essere abbinati a tutti i tipi di alimentazione che noi utilizziamo in pratica. Noi ringraziamo Rino Furlan, è stata una conversazione molto piacevole. Ricordatevi, Cucina alla Crisi. Per avere un'idea di tutti gli appuntamenti si consulta il sito, dove c'è proprio il prospetto con i vari momenti. Avete sentito, nel corso delle prossime settimane si comincia da sabato, per cui da domani, e si arriva nelle settimane successive passando per i vari centri del Veneto. Noi ringraziamo Rino Furlan e gli auguriamo buon lavoro. Grazie a voi. Grazie al nostro ospite che rappresentava l'UNPLI, l'Unione Nazionale delle Pro Loco Italiane. Noi ci fermiamo qui, però, come Rino Furlan stesso ha anticipato, adesso ci sarà direttamente l'operatore, se così lo vogliamo chiamare, ovvero lo chef, che ci proporrà questa ricetta molto importante di zuppa di cereali. A tra poco.